La bella vedova. Questa animata notte, che avvolta in nera veste ricopre il biondo crin di bruno velo, non dalle stige grotte, ma dal balcon celeste, non dall'abisso vien, ma vien dal cielo. Non caligine e gelo, poggiando al suo bellissimo orizzonte, come l'altra produce, ma porta ardore e luce, l'oriente ha nel riso, all'alba in fronte, il dì nel ciglio accolto e le stelle negli occhi e il sol nel volto. Non per nebbie sanguigne, torbida e tempestosa, ma sempre agli occhi altrui serena e chiara. Non per larve maligne, orrida e spaventosa, ma sempre ai cori altrui soave e cara. Cortese e non avara e non cieca si mostra e non alata, se non quanto va seco, amor alato e cieco. Non da sinistri augelli accompagnata, ma, con rossor del giorno, alle grazie nel sen, gli amori intorno. Sconsolate dolcezze, chi lasso e chi v'accoglie tra meste bende e vedovili arnesi? Vedovette bellezze, che di funeste spoglie vela i bei raggi in quelle luci accesi. Luci vaghe e cortesi, luci dei miei pensier fidate e scorte, da che, vedove e triste, vestir per duol vo viste manto di notte e abito di morte, esser per voi desio della vita e del cor, vedovo anch'io. Fiamme care ma spente, tenebrose ma belle, chi per voi non sospira e non languisce? Del vostro raggio ardente, chi innamora le stelle, qual petto amor non arde e non ferisce? Cangiare il cielo ambisce il suo candido latte in nero inchiostro, macchiar d'ebeno vuole il suo finoro il sole, e sol per somigliarsi al fosco vostro, tinger di pece bruna il puro argento suo, brama la luna. Spieghi, colomba altera il leggiadro monile, della gola pomposa al nuovo lume, aprir la ricca sfera, pavon vago e gentile, delle stellate ambiziose piume, scopra, com'ha costume, il purpureo diadema e i vari fregi della testa e dell'ale, fenice orientale. Che qualunque più il mondo ammiri e pregi, tra mille di natura pompe diverse, un solo oscuro oscura. Tessa flora fra l'erbe, viole, acanti e gigli, di cui la gonna primavera infiora. Accolga iris superba, smalti persi e vermigli, onde il bel velo al sol fregia e colora. Scelga la bella aurora, per farne all'aureo crin treccia fiorita, gemme d'oro distinte, rose d'ostro dipinte, com'ai sarà, poiché ne va vestita la reina dei cori, il men chiaro color, re dei colori. Perché non mi lice, o notte amorosetta, farti carro talor del proprio seno? Quanto sarei felice se la man che il saetta volgesse ancor di questo core il freno. E il tuo corso sereno forano i miei sospiri aure notturne, foran rote e destrieri le mie voglie e i pensieri, ed io, da due dolenti e flebili urne, andrei versando intanto rugiade suavissime di pianto. Oh, potesse il mio core, luccioletta volante, scherzar per l'ombre tue lucide e liete, o mi cangiasse amore in vil gufo vagante, purché avessi ai tuoi piè posa e quiete. Cari ormai mi sarete nottole infauste, e voi cornici infami, nube, tempeste, eclissi, antri, sepolcri, abissi, ne fia ch'io tema più, ma fia ch'io brami l'orror, l'ardore eterno, sa così belle tenebre l'inferno. Notte, se notte sei, ristoro dei mortali, onde pace ed oblio l'anima beve, concedi ai desir miei e dalle membra frali del tuo placido grembo un sonno breve. Sperar da te ben deve refrigerio e conforto il cor doglioso, almen prendere a sdegno non devi audace ingegno. Quanto ardisca furarti alcun riposo dopo lunga fatica, se sei dei ladri
e degli amanti amica. Canzon, non più garrir, le voce frena, troppo sei tu loquace. La notte ama il silenzio, ama la pace.